giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Creare una canzone cercando le sillabe intonate al sibilo dell'aria immobile, al frangere dell'onda soffice, al tuono di torrenti assolati, al movimento sinuoso dei ricordi, al baratro delle mie dimenticanze.
poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi nel ricordo dei tuoi baci. Ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più l'amore mio sei tu. Creare una canzone alle note gracchianti come il pick-up gira dischi a pila per un volume sbagliato come il tuono, come il mio sax da lancia brasa con il cuore non ancora appassito come i giornali di tanto tempo fa. Mi poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi mi ricordo dei tuoi baci. Ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più, amore, dove sei tu? Devo creare una canzone per coprire il tempo ed infiammare i giorni, devo convincere la mia vanità, un buono annunciare i segni e i volti, devo plasmare i sogni e l'ombra, ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più. Ma chi cazzo sei tu? Buongiorno e ben ritrovati nel mio studio. Sono sempre Jean-Philippe, è il mio nome d'arte, e qui dietro le mie spalle c'è sempre un altro pezzo dedicato a Dante. E qua siamo nel purgatorio. Ho voluto prendere questa frase qua, va se nel tempo e l'uomo non se ne avvede. Perché nella vita, purtroppo, tante volte non ci accorgiamo di quello che ci sta intorno, di quello, non riusciamo magari a cogliere certe sfumature della vita. Il tempo passa il tempo e nella nostra pelle si creano questi segni, questi traumi, che insomma potrebbe essere il dolore di qualcuno che abbiamo perso o di qualcuno che abbiamo amato e non c'è più. Vabbè, comunque voglio ringraziare sempre Bruno Mancini, che mi ha dato la possibilità di partecipare Arte Altrove, Antologia di Arti e Vari Cura, e insomma questo libro avrebbe dovuto essere presentato l'anno scorso al Book City di Milano e purtroppo sappiamo il perché. Vabbè, comunque adesso vi leggerò una poesia di Bruno Mancini, una poesia che mi è piaciuta molto, presa dal libro Promo 1. Conosciamo tutti chi è Bruno Mancini, il presidente dell'associazione Dila e nonché scrittore e poeta. Ecco, vi leggerò questa dalla raccolta La mia vita mai vissuta adesso. Manca solo un rito voodoo, ogni mattina scrutare nel controluce dei contrasti il volo di uccelli pavoni, attendere per coito fertile, configurazione astrale, spargere sale e ci abbattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello, dalla follia alla scemenza, pelle disidratata da pianti inutili, scoppiano i timpani ai canti di sirene. Il neologismo amore è solo una carezza sulla gota. Sarebbe giusto chiudere adesso, al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri superstiziosi, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile, serenità. Grazie a tutti. E grazie per avermi dato la possibilità di partecipare
al Maggio dei Libri. Grazie. Più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo.
ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo. A volte un sorriso ferma del tutto il tempo ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva, un attimo e tu già mostri avvinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente la passione, e tu mi inviterai al brivido più lungo. Brulichio di Bruno Mancini. Brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra, come fai a parlarmi? Quel fiore che vive una notte per ogni 100 anni. Come fai a parlarmi, ricordarmi qualcosa? A quest'ora, la pelle ubriacata come se io stessi ancora ad ungerla di gin nell'ombelico vuoto. Piccola coppa e a grande mano stendessi al seno al collo, girati, tutta la schiena è natiche, piuma, sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi, come fai a parlarmi, quella tua lunga verginità presa in 2 ore su un letto di tovaglie, brulichio di tante palline buttate a caso insieme. Thank you.
un po' confusi, nel prima con il poi avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.